Buongiorno ragazzi e bentornati nel canale Valoroso IT. Se vi piacciono i retrocomputer e elettronica vintage siete nel posto giusto. Vi invito a iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche. Se vi ricordate, vi avevo mostrato il video short con l'unboxing di questo Amiga 1200. Finalmente dopo tanto tempo mi sono deciso a comprarne uno e oggi lo proviamo. Ci troviamo quindi in laboratorio e tramite un po' di attrezzi che adesso vi mostro facciamo la prova di questo Amiga 1200. Ma prima un po' di storia. E da un po' che desideravo un Amiga 1200, me ne era capitato tra le mani uno che però non era funzionante e la riparazione sarebbe stata veramente un casino. Così avevo messo su eBay una ricerca, l'avevo salvata e ogni tanto mi venivano fuori delle notifiche su questi Amiga 1200. Finalmente ho trovato questo che aveva un prezzo abbastanza interessante. Ho fatto una proposta e è stata accettata dal venditore. Non è perfetto, presenta degli ingiallimenti sui tasti. Poi insomma, come avete anche visto l'altra volta quando ho fatto l'unboxing, l'alimentatore non è proprio a posto, ha una tavola di legno sotto che lo chiude e il mouse sembra mangiato da un cane. Però vabbè, dai, nonostante ciò, almeno l'Amiga 1200 sembra abbastanza a posto. Sempre che funzioni, Il venditore comunque dice che è perfettamente testato e funzionante, l'unica cosa è che ha dei colori molto forti. E questo adesso lo andiamo a vedere con Amiga Test Kit se anch'io riscontro questa problematica. Per utilizzare Amiga Test Kit andiamo a scaricarlo dal sito di GitHub. Prendiamo questo che è l'ultima versione, Amiga Test Kit versione 1.20. Quando lo scaricate trovate nella cartella dei download un file zip, che è quello che avete scaricato. All'interno trovate l'ADF, che è quello che andiamo a copiare nella pendrive USB. Perché io ho un Gotek sarebbe un floppy esterno per Amiga 1200, 600, 500, insomma qualsiasi Amiga, e consente di caricare file non da dischetto ma bensì da pendrive USB. Così lo andiamo a copiare dalla cartella compressa che abbiamo scaricato, lo incolliamo nella pendrive che utilizzo per il Gotek. Poi dopo andremo a vedere come selezionare questo file sul Gotek e avviarlo. Per provare l'Amiga 1200 ci servono un pochino di cose. Innanzitutto il mouse. Utilizzo un mio mouse, non quello che mi ha venduto il venditore, perché quello che mi ha venduto ha un pochino di segni, come se fosse stato morso da un cane. Quindi allora non è che voglio pensare che il computer non funzioni, invece poi è il mouse. Utilizzo uno mio che è sicuramente funzionante perché l'avevo revisionato e pulito. Il joystick, per provare la porta del joystick, un floppy drive esterno emulato da un Gotek con la pendrive USB nel quale abbiamo copiato Amiga Test Kit versione 1.20 che abbiamo scaricato prima. I due connettori seriale parallelo perché così proviamo anche le porte. Le porte con Amiga Test Kit si possono provare anche le porte di comunicazione. Uscita audio, uscita video, RGB e dietro la televisione questo è collegato sulla SCART. Inoltre provo anche l'uscita RF, quindi in un secondo momento andrò a scambiare il televisore in ingresso TV su canale 36. Per quanto riguarda l'alimentatore, utilizzo il mio alimentatore che avevo già revisionato con il recap fatto, piuttosto che l'alimentatore che mi ha venduto il venditore, che ha un fondo in legno e non mi ispira molta fiducia. Questo insomma lo proveremo un'altra volta, ma non oggi, ecco. Prima di dare alimentazione a un computer, ricordatevi di guardare il video che avevo realizzato qualche tempo fa su come riaccendere un computer dopo tanti anni di attività. Ecco, in questo caso, come avevo detto, ho utilizzato un mio alimentatore con le tensioni corrette, ma se voi avete un computer con il suo alimentatore vi consiglio sicuramente di controllare le tensioni di alimentazione, che siano corrette, e di fare anche tutte le altre cose che avevo spiegato nel video. Bene, proviamo con il dischetto del Workbench che mi ha dato il venditore se il computer parte. Incrociamo le dita, alimentazione. Sì, sta partendo. Ecco, mettiamo su 0 il Gotek esterno, così lo facciamo partire dal flash floppy, che serve poi per andare a selezionare l'Amiga Test Kit. Già il fatto che il computer sia partito è una bella cosa, Vediamo il mouse. Sì, anche la porta mouse funziona. Il mouse sicuramente funzionava perché è il mio. Ok. Va bene, ma non mi vede il floppy disk esterno. Come mai?
Allora, ho riavviato il computer perché evidentemente prima selezionando 0, che poi è il flash floppy, l'utilità che serve per selezionare quali delle immagini del disco utilizzare, l'ho fatto mentre il computer si stava avviando e questa cosa evidentemente non l'ha gradita. Riavviato il computer, adesso ha visto il floppy esterno, quindi possiamo già dire che sicuramente funziona il floppy interno perché abbiamo caricato il Workbench e funziona anche il floppy esterno perché lo vede qui. Carichiamo l'utility. Ok, questa qua è l'utility che serve per selezionare quale immagine utilizzare. Allora, Amiga Test Kit 20. Io all'interno della pendrive avevo già dei giochi, delle utility e anche altre versioni di Amiga Test Kit. Proviamo questa qua che è l'ultima appena uscita e la mettiamo al punto 1. Vediamo se l'ha fatto. Sì, l'ha messo qua. Quindi, quando dopo andrò a selezionare 1, vuol dire che ci sarà Amiga Test Kit 20. Salvo con F7 e lui riparte. Metto 1. Ok, adesso sta partendo sempre tramite il Workbench con il disco 1 che sarà Amiga Test Kit versione 20. Eccoci qua, ha caricato il Workbench e vediamo Amiga Test Kit versione 1.2, 1.20. Allora, questa dovrebbe essere la prima Amiga Test Kit che si può avviare direttamente da questa shell. Ma vediamo se parte, adesso sono curioso anch'io. Sì, è partito. Bene. Ok, innanzitutto ricordatevi, se vi piacciono i miei video, vi piace il mio canale, reputate utile il lavoro che faccio nello spiegare come funzionano i retrocomputer e l'elettronica vintage, vi invito a iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche. Potete condividere il canale con i vostri amici e così mi aiutate a spargere per il mondo questa passione per il retrocomputer. Poi mettete like ai video perché fa sempre piacere. Insomma, se vi piacciono, un like a voi non costa nulla, ma a me fa veramente molto piacere. Già che ci siamo, visto che avevo fatto vedere che ho collegato l'Amiga anche con cavo RF, proviamo a vedere se dal televisore funziona anche con l'ingresso antenna. Quindi mettiamo TV, canale 36. Ecco, esatto, vedete che funziona perfettamente anche dal canale 36. Bene, ritorniamo quindi su audio video, quindi l'RGB collegata sulla SCART. Bene, questo è Amiga Test Kit, ultima versione 1.2 che ho scaricato, come avete visto prima, dal sito di GitHub. Perfetto, abbiamo una serie di test che possiamo fare. Ne facciamo un po', dai, vediamo se funziona questa Amiga 1200. Test della memoria, mi dice che ci sono 2 MB e testiamo tutta la memoria. Come vedete va avanti, fa i suoi vari test, ci sono diversi round, riempie la memoria e la verifica. Questo test va avanti all'infinito, a un certo punto lo dovete stoppare voi. Io mi accontento di fare, insomma, qualche secondo giusto per vedere se la memoria funziona, però in effetti potrebbe essere utile testarlo anche per diverse ore per vedere se poi termicamente funziona, ma tranquilli, non vi voglio annoiare così tanto. Siamo già arrivati a 3 round, quindi 3 volte ha fatto il giro della memoria, direi che insomma per il momento ci va bene. Abbiamo il tasto ESC, è già buona perché a volte le tastiere di questi Amiga non funzionano bene. Ok, testiamo la tastiera. In questo caso andiamo a premere tutti i tasti in fila. Sapete che a me piacciono i suoni dei tasti, delle tastiere vintage. Avevo fatto l'altro giorno il video ASMR, se ve lo ricordate, con tutte le tastiere che ho in ufficio. Oh, siamo fortunati, tutti i tasti vanno. Questo qua invece... Ah, ok, mi ero dimenticato di premerlo. Sì, tutti i tasti ci sono, quindi CTRL Left Alt per tornare al menu principale. Possiamo provare i floppy drive. Ma li abbiamo già in realtà provati, perché se abbiamo caricato il Workbench dal dischetto e Amiga Test Kit
dalla porta esterna a cui è collegato il Gotek, evidentemente funzionano entrambi. Però, avendo selezionato adesso DF0, possiamo fare un test di lettura con F6. A questo punto il computer va a leggere tutti i settori del dischetto sperando che siano tutti a posto. Certo che se segnasse qualche errore, prima di dire che il drive non funziona, probabilmente converrebbe cambiare dischetto con un altro e vedere se poi in quel caso funziona perfettamente o meno. Ecco, aveva provato a dare un piccolo errore, ma in realtà poi è andata bene, la lettura è andata bene. Perfetto. Possiamo scegliere tramite F2 DF1 che corrisponde al floppy disk esterno, quindi il Gotek, e facciamo un altro test di lettura. Lui si accorge perché dice il drive è pronto in maniera molto veloce, quindi è un Gotek o un drive per PC modificato. In qualche modo Amiga Test Kit è in grado di discriminare se abbiamo utilizzato un drive originale oppure un drive modificato per Amiga, che si utilizza un drive per PC BM modificato, oppure un Gotek. Bene, funziona. Quindi memoria funziona, tastiera funziona e i due floppy disk drive funzionano. Vediamo i controller, che poi insomma il mouse già funziona perché l'abbiamo provato. Vediamo il joystick. Ok, anche la porta joystick funziona. Poi se uno avesse voglia può anche invertire mouse col joystick e vedere se funziona il mouse sulla porta 2 e il joystick sulla porta 1. Però in questo caso insomma va bene così. Audio. Il test parte subito con una musichetta. Noi la andiamo a spegnere e controlliamo canale per canale. Possiamo anche cambiare il suono, tipo utilizzare un'onda sinusoidale a 500 Hz e provarla sui vari canali. E funziona tutto. Quindi anche l'audio funziona. Video, RGB. Ma direi che funziona. Forse è un po' impastato il blu. Questo non so, potrebbe anche essere il monitor. Però si sa che su questi Amiga molto spesso capita che ci siano i condensatori che perdono un pochino di acido. E allora questa cosa può essere anche grave perché perdendo l'elettrolita va a corrodere quelle che sono le piste del circuito stampato. Però nel frattempo si degradano anche i condensatori, in questo caso si potrebbero avere dei canali audio che non vanno, oppure l'Amiga che non parte, o addirittura insomma qualche colore che è un po' falsato. Però a differenza di quello che scriveva il venditore sulla sua inserzione, che diceva che i colori erano strani, beh, a me in realtà sembrano abbastanza corretti questi colori. Ma meglio così, probabilmente avrà avuto lui il televisore che non funzionava bene. Ci sono anche altri test. Questo con una scacchiera microscopica, secondo me dal video non lo vedete ma sono tanti pallini grigi, e questa qua con i pallini che si muovono, che sembrerebbe un grigio più uniforme. Andiamo sui timer dei CIA e ok, tutti i test sono a posto. Non abbiamo clock all'interno dell'Amiga, quindi nessun orologio. E adesso andiamo a provare la porta seriale parallela. Io avevo già costruito questo dongle, come lo chiamano loro, che poi sono quei due connettori che avete visto dietro con i LED sopra. Sono questi due connettori che in qualche modo collegano tra di loro vari piedini in modo che Amiga Test Kit possa fare il test e vedere se le porte seriali e parallele funzionano. Prima o poi vi faccio il video su come fare questi due connettori. Comunque queste sono le istruzioni. Quindi proviamo la seriale. Sì, funziona bene perché sono diventati verdi.
Qualora diventassero rossi vuol dire che quel piedino non funziona. E proviamo la parallela. Stesso discorso di prima. Ah, bene, tutti verdi. Bene, dai, direi che questo Amiga funziona abbastanza bene, direi. Non ho trovato niente che non vada. Ecco, ha magari un aspetto un pochino ingiallito, un po' sporco, però in realtà io sono soddisfatto perché almeno funziona. In programma sicuramente avrò di sostituire i condensatori, visto che sappiamo già che possono creare problemi su questo tipo di computer. Non tanto sui computer a 8 bit tipo il Commodore 64, il 16, ecco lì non ho mai trovato dei condensatori che erano particolarmente sfortunati, però su questi Amiga, soprattutto il 600, il 1200, capita molto spesso questa cosa dei condensatori, quindi io suggerisco comunque di sostituirli, anche se il computer funziona, è una cosa che secondo me va fatta. Bene, dai, come extra adesso riavviamo il computer tramite il Workbench e vediamo se riusciamo a copiare Amiga Test Kit su un dischetto e avviarla direttamente da dischetto. Questa cosa vi può essere utile magari se volete passare un file da Gotek a dischetto, perché è una cosa abbastanza interessante. Quindi riavviamo il computer, CTRL A, Amiga, il dischetto del Workbench è inserito. A questo punto possiamo togliere il dischetto del Workbench e inserire Xcopy, programma di copia. Vediamo se lo vede. Sì. Poi se voi avete un dischetto con Xcopy è molto probabile che possa partire direttamente, quindi inserite il dischetto, accendete il computer e parte già con Xcopy. Bene, partito. Come disco di origine mettiamo DF1, quindi drive 1, e come disco di destinazione mettiamo il drive 0, un dischetto vuoto all'interno del drive interno, quindi all'interno del drive interno. Quindi sorgente drive 1 esterno, avevamo già selezionato prima Amiga Test Kit perché l'avevamo avviato, e come destinazione mettiamo il drive 0 che poi è il disco, quello interno. E facciamo la copia, start. E lui copia traccia per traccia. Nel frattempo vedete anche il numero che va avanti delle tracce sul Gotek, sul monitor del Gotek. Ecco, questa operazione la potete fare con tutti gli Amiga. Se avete il dischetto con Xcopy, lo inserite, avviate l'Amiga direttamente con Xcopy e tramite il Gotek esterno e un dischetto interno potete copiare tutto quello che volete, i giochi, i programmi, l'Amiga Test Kit come stiamo facendo adesso. Bene, fatto. Quindi a questo punto noi dovremo trovarci qui dentro Amiga Test Kit versione 1.20. Proviamo a riavviare il computer con il dischetto di Amiga Test Kit già qua dentro, quindi non partirà più dal Workbench, ma partirà direttamente da Amiga Test Kit. Riavviamo, CTRL Amiga. E infatti vedete che è partito Amiga Test Kit direttamente dal dischetto. Quindi noi abbiamo copiato da pendrive a dischetto direttamente tramite Amiga. Questa cosa so che è utile, tanti la chiedono e finalmente vi ho dato una risposta su come fare. Ecco, un'altra cosa che possiamo fare adesso è vedere come buttare, quindi buttare non sta bene, in realtà come far partire il computer, dall'inglese boot, quindi buttare il computer, non gettarlo, comunque far partire il computer da pendrive direttamente. Questa cosa si può fare con l'Amiga 1200 ma non si può fare con l'Amiga 500. Infatti sull'Amiga 500 molto spesso si utilizza il selettore hardware, quindi uno switch che permette di far partire o dal drive interno oppure da quello esterno. Quindi riavviamo l'Amiga, CTRL Amiga, ma teniamo premuti entrambi i tasti del mouse contemporaneamente. Amiga parte con alcune opzioni, tra cui anche quelle di avvio. Quindi andiamo su DF1, che è il floppy disk drive esterno, nel nostro caso il Gotek, e facciamo use e poi boot. A questo punto vediamo se parte. Sì, dai che parte da quello esterno. Esatto!
Vedete che ho caricato Amiga Test Kit dal Gotek direttamente, ovviamente dopo aver selezionato la posizione, e direttamente senza passare dal Workbench come invece avevamo fatto prima. Quindi dai, in questo video abbiamo fatto un po' di esperimenti. Sicuramente abbiamo testato questa Amiga, sono contento che sia funzionante, anche se abbiamo visto prima c'è il mouse un po' mangiato da un cane e l'alimentatore con il fondo di legno. Poi abbiamo visto come testarlo bene questo Amiga con Amiga Test Kit versione 1.20, quello nuovo, come scaricare Amiga Test Kit, come utilizzarlo. Abbiamo fatto una copia da pendrive USB a dischetto direttamente con l'Amiga e infine abbiamo visto come avviare Amiga 1200 facendo il boot direttamente dalla pendrive USB e quindi dal Gotek esterno. Bene, spero che anche questo video vi sia stato utile. Se è così, ricordatevi, iscrivetevi al canale, attivate la campanella delle notifiche, mettete like al video, condividetelo con gli amici e ci vediamo al prossimo. Ciao!